rosicchiato qualche cosa ai battistrada. Amici all'ascolto, buon pomeriggio da Piazza di Siena. Primo giorno e primo collegamento televisivo per la 60ª edizione del concorso ippico internazionale di Roma. Se da una parte sembra un'edizione in tono minore per l'assenza di equip valide solitamente presenti come quella inglese e quella tedesca, dall'altra è indubbia l'importanza di una competizione che precede di soli 3 mesi l'appuntamento olimpico di Barcellona. Un test fondamentale per la squadra italiana che ha cominciato questo concorso nel migliore dei modi, aggiudicandosi con Guido Dominici la prova d'apertura, il premio delle Azalee. I 23 azzurri selezionati da Graziano Mancinelli, Lalla Novo e Giuseppe Moretti saranno vagliati da cavalieri di 8 nazioni: Austria, Belgio, Danimarca, Francia, Giappone, Portogallo, Spagna e Svizzera, in 6 giornate di gare che avranno i momenti salienti giovedì con la Coppa delle Nazioni, venerdì con la categoria di potenza e sabato con il Gran Premio Roma. Mentre vi parlo si sta disputando il premio Comune di Roma assessorato allo sport, una categoria a barrage. Per il barrage si sono qualificati 16 binomi, di cui 6 italiani. Si tratta di Gianluca Gorla, Søren Knudsen, poi Bjorn Ikast, Philippe Gerda, Arnaldo Bologni, Hervé Godignon, Thomas Fuchs, Duccio Bartalucci, Eric Navet, Philippe Lejeune, ancora Fernando Furcade, Rudolf Letter, Massimiliano Baroni, Diego De Riu, Enrique Sarasola e Gianni Govoni. Per quanto riguarda il barrage abbiamo già visto i percorsi di Gianluca Gorla, 8 penalità in 44 e 21, il danese Søren Knudsen, 4 penalità in 39 e 12, Bjorn Ikast, altro danese, 3 penalità 49 e 73, lo svizzero Philippe Gerda, 4 penalità in 39 e 83, poi il percorso netto, doppio percorso netto per Arnaldo Bologni e Nautilus quinto, 41 e 81. Quindi un altro doppio netto per Hervé Godignon Francia su Quidam de Revel in 42 e 64. Dunque la classifica provvisoria è cappeggiata dal nostro Arnaldo Bologni con Nautilus quinto. Vi avevo detto in precedenza che in mattinata il premio delle Azalee categoria a tempo era stato vinto da Guido Dominici su Roi de la Fage, 0 penalità in 65-78, davanti al danese Søren Knudsen in sella a pari, poi al terzo posto lo svizzero Thomas Fuchs su Dilano e al quarto l'altro danese Bjorn Ikast su Rainbow. E la prima intervista di
questa 60ª edizione del concorso ippico romano, è proprio per il primo vincitore, Guido Dominici, che si è aggiudicato il premio delle Azzalee. Guido Dominici, piemontese se non erro, di Carmagnola, però hai vissuto molto all'estero e hai avuto la fortuna di avere maestri importanti come Nelson Pessoa. Sì, esatto, ho vissuto 12 anni all'estero e poi sono ritornato in Italia 4 anni fa per puro caso, in seguito a un colloquio con il Cavaliere Mancinelli, e sono rimasto 2 anni alle scuderie del Cavaliere Mancinelli. Identikit di Roi de la Fage. Beh, è un cavallo di proprietà del Circolo Ippico di Misinto, del Sino Speroni, che è da 2 anni che sta facendo Roma, e questo è il terzo anno. 2 anni ho cercato di vincere questa categoria, quest'anno ce l'ho fatta, perciò è stata una buona gara per lui. Intanto c'è un tuo collega, compagno di squadra in campo, si tratta di Duccio Bartalucci su Special Envoy, qualificato per il barrage, ma il binomio italiano ha già collezionato 4 penalità nel tempo di 39 e 60. Inutile sottolineare che cominciare con il piede giusto è sempre augurabile. È chiaramente molto piacevole, bisogna vedere adesso di continuare senza sedersi troppo sugli allori. Comunque è senz'altro un inizio positivo, soprattutto perché il cavallo è sempre estremamente positivo in tutte le categorie che ha fatto, sia quest'anno che alla fine dell'anno scorso, perciò sono molto convinto. Gli spettatori si chiederanno se continueremo a sentire il profumo delle Azzalee anche nei prossimi giorni di gara. Ma credo un pochettino di sì, senza fare troppe previsioni dorate, però sto vedendo che la gara qua è capeggiata da Arnaldo Bologni, che ha fatto un buon percorso, perciò penso che tutti i cavalli super giù siano in buona forma. Se si pensa alla Coppa Nazioni è sempre difficile fare una previsione, però chiaramente i 5 cavalli che fanno parte della squadra sono stati scelti perché erano in una buona forma. Non c'è nulla da eccepire, credo, su questo. Un'ultima cosa, in apertura di collegamento ho detto che probabilmente non è un'edizione del concorso ippico romano molto qualitativa, mancano gli inglesi, mancano i tedeschi e mancano anche gli americani che spesso e volentieri vengono qui a Roma, però è importante come test per la squadra italiana sulla rotta di Barcellona. Oltretutto la vostra equipe sarà vagliata, misurata da un'equipe francese che ha schierato i suoi migliori elementi. Sì, penso che sia purtroppo l'appuntamento in Piazza di Siena è sempre molto presto nella stagione agonistica e normalmente si rischia di sforzare sempre un po' i cavalli all'inizio della stagione. Quest'anno credo che abbiamo fatto le cose con calma e siamo arrivati qua con i cavalli estremamente in forma. Adesso questo sarà credo un primo appuntamento importante, e poi si darà un po' da farsi, i tecnici decideranno chi saranno i 6 cavalieri che dovranno continuare la preparazione olimpica. Grazie e complimenti a Guido Dominici, primo vincitore della 60ª edizione del concorso ippico di Piazza di Siena. Continuiamo a seguire il premio comune di Roma assessorato allo sport, siamo in pieno barrage. Riepiloghiamo quanto è successo fin qui. La classifica parziale vede al comando Arnaldo Bologni con Nautilus quinto, percorso netto in 41 e 81, poi c'è l'altro netto di Hervé Godignon su Kidam de Revel in 42 e 64. In precedenza Thomas Fuchs al barrage aveva commesso un errore al pari di Duccio Bartalucci. Intanto Eric Navet per la Francia su Etiquito de Bussy passa a condurre la classifica provvisoria, percorso netto in 35 e 97. Dunque 35 e 97 è il tempo da battere fra quanti riusciranno a ottenere il secondo percorso netto. Prendiamo confidenza anche con il tracciato. Gli ostacoli su cui si disputa il barrage sono il numero 10, 11 A e B, 6, 7, 8 B e 5 del tracciato originale. Il tempo massimo è di 47 secondi, il tempo limite di 94 secondi.
Intanto entra in campo per il Belgio Philippe Lejeune su Prince d'Ivoire. Philippe Lejeune, vecchia conoscenza degli appassionati romani, è nato nel 1960, ha iniziato a montare a cavallo molto presto, pensate ha debuttato in gara a soli 14 anni. Fra i suoi hobby vanta il tennis, lo sci e il golf. Seguiamo il percorso di Philippe Lejeune e di Prince d'Ivoire. Già 4 penalità ora raddoppiate per il binomio belga. Buono il tempo per Prince d'Ivoire, però alto il numero delle penalità, 2 errori, 8 penalità per Philippe Lejeune. Dunque sempre al comando della graduatoria provvisoria Eric Navet, un nome illustre dell'equitazione mondiale, e a proposito del campione del mondo Wetty Quito de Bossy. Quito de Bossy si ripresenta in gara qui. Proprio ieri abbiamo parlato con Patrick Caron, il capo equipe della squadra transalpina, che naturalmente considera il concorso ippico romano una tappa importante per l'avvicinamento alle Olimpiadi. Nel mirino della squadra francese, a detta del capo equipe, c'è prima il Gran Premio Roma in programma sabato e poi in secondo luogo naturalmente la Coppa delle Nazioni. Dopo Philippe Lejeune è la volta di Fernando Fourcade per la Spagna, in sella ad Avenir di San Patrignano, uno dei cavalli della scuderia di Vincenzo Muccioli, che si dedica con ottimi risultati al recupero dei tossicodipendenti. Fernando Fourcade è nato il 9 dicembre del 64, da qualche mese risiede proprio presso la comunità di San Patrignano, per la prima volta in Coppa delle Nazioni nel 1990. Il primo ostacolo è un Oxer con siepe, superato. Ora si curva a mano sinistra per affrontare la gabbia. Il primo ostacolo è un largo, poi un verticale, quindi si va verso l'ostacolo numero 6. In passaggio di sentiero c'è errore, quindi il 7, verticale sul cancelletto romano, e poi l'elemento intermedio di quella che nel percorso base era una doppia gabbia. Ha finito la sua fatica Fourcade, 4 penalità per Avenir di San Patrignano. Il tempo è di 38,27. Adesso per la Svizzera Rudolf Letter. La squadra svizzera sta facendo veramente sul serio, infatti se andiamo a sfogliare la classifica definitiva della finale della Coppa del Mondo che si è disputata recentemente in California, vediamo che alle spalle dell'austriaco Thomas Fruhmann vincitore abbiamo addirittura 3 elvetici, Mendley, Markus Fuchs e Thomas Fuchs. Dunque una compagine rosso-crociata che si presenta molto agguerrita all'appuntamento romano. Rudolf Letter è nato nel 1953, per la prima volta in Coppa nell'89. Nel 91 ha preso parte ai campionati continentali di La Baule,
ottavo a livello individuale nel Gran Premio di Helsinki. Invece nel 1992 vanta un quarto posto nel Gran Premio di Zurigo. Letter monta Cartier, che è un castrone grigio di 11 anni di origine tedesca. Ripeto, da battere 35,97 il percorso netto di Eric Navet e Weti Quito de Bossy. 36,91 percorso netto. In seconda posizione il cavaliere elvetico. Secondo nel tempo di 36 secondi e 91. La prestazione di Rudolf Letter relega Arnaldo Bologni al terzo posto della classifica provvisoria, che è sempre capeggiata da Eric Navet. Oltre a questi tre cavalieri, l'unico doppio percorso netto era stato quello di Hervé Godignon, l'altro francese, però con un tempo più alto, 42,64. Ora un cavaliere italiano, si tratta di Massimiliano Baroni su Rocco Quinto. Massimiliano Baroni è pisano, è nato nel 1962, ha perfezionato la propria esperienza in Germania presso le scuderie di Paul Schockmüller. Lo ricordo, ha fatto parte della rappresentativa italiana che ha vinto la medaglia d'oro ai Giochi del Mediterraneo ad Atene. È uno dei probabili olimpici azzurri, fa parte del gruppo dei 12. Massimiliano Baroni e Rocco Quinto. C'è purtroppo un errore all'Oxer con Siepe. Già compromessa la gara di Baroni. Atteso ora dal verticale su cancelletto romano e poi dal passaggio di sentiero. Ultimo ostacolo, un verticale di barriere. Con questo dritto, superato brillantemente da Baroni, si conclude il percorso del binomio italiano. 4 penalità in 45 e 14. Ricordo che seguiremo con grande attenzione questo concorso ippico romano. Le riprese RAI sono garantite dall'Esterna 4 di Roma. Il regista Roberto Gambuti ci sta proponendo una fase rallentata del percorso che abbiamo appena visto in diretta. Abbiamo a disposizione 4 telecamere più una telecamera mobile, una specie di trespolo che in gergo tecnico si chiama dolly e che permette di avere inquadrature molto suggestive. Intanto per l'Italia, Diego De Riu su Loro Piana Good Bless. Diego De Riu è nato nel 1955, vive attualmente a Milano, è stato il primo cavaliere italiano ammesso a una finale di Coppa del Mondo nell'84 a Berlino, 26esimo per la cronaca. È uno specialista delle prove di potenza, infatti ricordo al pubblico che ha vinto proprio la categoria di potenza nel 1985 qui a Roma. C'è un errore sul primo elemento della gabbia.
E conclude il suo percorso Diego De Rio con 8 penalità in 42 e 64. Per la Spagna in campo Enrique Sarasola su Ministrel, è il penultimo binomio in campo, solo 2 cavalieri possono strappare la vittoria a Eric Navet, francese che capeggia la graduatoria provvisoria in sella Ouetiquito de Bossy, percorso netto in 35 e 97. Chance ancora per lo spagnolo Enrique Sarasola su Ministrel e per il nostro Gianni Govoni sull'Harry. Enrique Sarasola è nato nel 63, risiede a Madrid, però spesso amplia la sua attività in Olanda presso le scuderie di Henk Neuren, per la prima volta in Coppa nell'88, quinto classificato ai Giochi del Mediterraneo nel 1991. Ha disputato lo scorso anno anche il Gran Premio Roma qui a Piazza di Siena, settimo. Bene sull'Oxer con siepe, ora la gabbia superata senza errore. Mi sembra un po' più lento di Navet, però certamente il tempo del francese 35,97 permette al cavaliere transalpino di porre una grossa ipoteca sul successo finale. Vi ricordo che il tempo massimo per questa prova è di 47 secondi, intanto c'è l'errore da parte di Sarasola, 4 penalità nel tempo di 36 e 25. Sta per concludersi il barrage di questo premio Comune di Roma assessorato allo sport. Tocca a Gianni Govoni e all'Harry. Allora, riepiloghiamo. Al comando Eric Navet per la Francia, percorso netto 35,97. In seconda posizione per la Svizzera Rudolf Letter 36,91. Terzo posto per Arnaldo Bologni, Italia, Nautilus quinto in 41,81. Gianni Govoni, modenese, nato nel 67, in sella all'Harry ha conquistato la medaglia di bronzo ai campionati italiani assoluti dello scorso anno, anche lui un probabile olimpico. Vedete che pigia sull'acceleratore il cavaliere italiano. L'Harry è un castrone baio di origine francese, nato nel 1977, ancora netto il suo percorso ed è buona anche la velocità, un occhio agli ostacoli e un altro al cronometro. Avete visto con quanta velocità ha aggredito il penultimo ostacolo, e 34 e 43 per Gianni netto. Vince Gianni Govoni. Beh, davvero non poteva cominciare in modo migliore questa 60ª edizione del concorso ippico internazionale di Piazza di Siena, dopo la vittoria di Guido Dominici nel premio delle Azalee, vittoria per Gianni Govoni nel premio Comune di Roma assessorato allo sport categoria barrage, e il battuto è addirittura il campione del mondo Eric Navet. Dunque, se il buongiorno si vede dal mattino, possiamo prevedere un concorso ippico romano 92
ricco di soddisfazione per i nostri colori. Vittoria di Guido Dominici in apertura, replica immediata da parte di Gianni Govoni in sella a Larry, un cavallo, come ripeto, di origine francese, nato nel 1977. Dunque per la seconda volta ascolteremo l'inno di Mameli. Vi ricordo che il premio delle Azalee era stato vinto da Guido Dominici in sella Roi de la Fage davanti al danese Søren Knudsen su Pari, allo svizzero Thomas Fuchs su Dilano e all'altro danese Björn Ikast su Rainbow. Ora la categoria a barrage saluta la vittoria dell'inquadrato Gianni Govoni, ripreso al rallenti dalle nostre telecamere con il suo diligente Larry, ma va dato atto al cavaliere italiano di aver affrontato le ultime due barriere con un coraggio incredibile. Si poteva anche accontentare di un piazzamento dignitoso, invece Gianni Govoni ha rischiato, ha preso i suoi rischi e ha imposto una cadenza infernale al suo percorso in sella a Larry, che ha risposto da par suo. Dunque doppio a seguire per i colori azzurri nella giornata d'apertura. Abbiamo ancora 2 minuti a disposizione prima di cedere la linea. Più tardi vi ricorderò anche l'appuntamento televisivo di domani. Intanto vi ricordo quali sono gli appuntamenti principali di questa settimana in giornata. Dovrà essere disputato ancora il premio Pincio, categoria a 2 fasi, mercoledì premio Viminale categoria barrage, premio Campidoglio categoria libera scelta del percorso, trofeo Barbour categoria a tempo, poi il giovedì tradizionalmente riservato alla Coppa delle Nazioni. L'equipe italiana verrà definita domani in tarda serata. Venerdì il premio Quirinale categoria barrage, il premio Stet categoria tempo e poi la spettacolare categoria di potenza. Sabato il premio Aventino categoria di caccia, il premio Squilino categoria contro il tempo e poi il trofeo Renault Gran Premio Roma. Quindi domenica, sesto giorno, il Xio romano perderà il suo connotato internazionale, ci saranno gare nazionali, la Coppa dei Giovani, il premio Pony Club italiano, il premio Enci, il premio Unire. Siamo proprio in chiusura di collegamento, vi ricordo il doppio azzurro da parte di